Quindi ora abbiamo la relazione del dottor Raul Romano, appunto del CREA, che è un po' colui insieme ad altri, ripeto, anche a livello regionale, che ha lavorato proprio sul quello che è il registro del mercato volontario dei crediti di carbonio. Quindi ringraziamo Raul, spero che sia stata già caricata la relazione, quindi diamo la parola. Grazie mille. Allora, prima di tutto grazie dell'invito e dell'importanza di creare dei momenti di dialogo su questo argomento che sta sempre di più diventando attuale. Molto interessante la presentazione del collega europeo che proprio ci porta sull'argomento nazionale in discesa proprio a cascata nell'evoluzione del lavoro che è stato fatto. Va bene così. Dovrebbe essere condivisa, credo. No. Ok. A posto, sì, sì. Vedete? Si vede? Sì, sì, sì. Allora, molto rapidamente, già nell'introduzione sono state dette, nella parte che ha introdotto il collega della Commissione, sono state dette molte cose, però è importante fare un attimo un quadro di quello che è il mercato volontario del carbonio, perché sembra essere scoppiato negli ultimi 2 anni, come interesse, come attenzione, come, in particolare come opportunità. In realtà c'è tutto un quadro europeo che si è mosso dal protocollo di Kyoto in avanti, con tutta una serie di regolamenti, di regole dall'IPCC che ha posto delle metodologie già, stiamo parlando dal 2004-2005 si inizia a parlare. E infatti il mercato volontario dei crediti di carbonio in Italia in particolare esiste dal 2008, non è una novità, esiste, ha funzionato e noi come NEA prima e dopo come CREA abbiamo istituito insieme all'Università di Padova, in particolare con il gruppo del professor Pettenella, con dei colleghi di ISPRA, abbiamo costituito un nucleo di monitoraggio di questo mercato volontario del carbonio. E da subito nel 2010 siamo usciti con, anzi 2009 siamo usciti con un primo report in cui si dimostrava la totale non credibilità dei crediti commercializzati. Cioè cosa significa? Significa che venivano messi sul mercato crediti di carbonio per compensare emissioni che non si basavano assolutamente su procedure credibili, dal metodo di calcolo fino all'ente che certificava il metodo di calcolo e il calcolo realizzato. Quel primo report ci ha posto un serio alert ed è nato il codice forestale del carbonio, cioè un documento volontario, ma condiviso proprio con tutti i soggetti che già dal 2008-2009 avevano cominciato a realizzare il mercato in Italia e con cui sono state definite delle regole. Quindi era una cornice volontaria dentro cui si muovevano. Però questa cosa è stata un passaggio fondamentale perché, unendo delle regole, si è incominciato ad avere della credibilità su quello che veniva poi venduto nel mercato. E questa credibilità è cresciuta tanto che abbiamo cominciato a portare come lavoro scientifico all'estero questa nostra metodologia. E nel 2013 l'abbiamo presentata a Marsiglia, in un convegno scientifico dove era presente il Ministero dell'Ambiente francese. Nel 2014 la Francia è uscita col suo registro del credito di carbonio volontario, riprendendo esattamente la metodologia che noi avevamo proposto in modo volontario in Italia. Negli anni abbiamo sottoposto la possibilità di creare un registro nazionale ai diversi governi che sono passati, non solo come CREA e come necessità scientifica, ma proprio anche come Ministero delle Politiche Agricole che ha aperto la richiesta al Ministero dell'Ambiente, ma non si è mai fatto nulla. Si è dovuto aspettare appunto il 2023-2024, il regolamento che voi avete sentito presentato precedentemente, che viene approvato nel 2024, ma si incomincia a discuterne nel 2022 e definirlo con dettaglio, e noi nel 2023, oggi si stanno sviluppando tutti gli atti delegati, il registro si prevede per il 2028, ma in Italia nel frattempo
finalmente è arrivata una legge che prevede l'istituzione del registro nazionale. Siamo l'ultimo dei paesi europei che ha un suo registro nazionale, dicevo la Francia nel 2014, ma la Spagna ancora prima, la Germania, addirittura l'Inghilterra, ognuna si è fatto un proprio registro per gestire il mercato volontario, ponendo delle regole a un mercato libero, ma con un unico scopo, che è quello con cui siamo nati anche noi fin dall'inizio nell'ambito delle attività di ricerca, cioè generare crediti credibili. Le attività hanno previsto, il mandato normativo ha previsto un primo decreto interministeriale, che è quello che ha definito le linee guida del registro, adesso è previsto un secondo decreto attuativo, solo del Ministero delle Politiche Agricole, che dovrà uscire entro gennaio al massimo. L'attuazione del registro è prevista per il 2026. Come vedete i tempi sono stati molto lunghi, perché la legge è del 2023, siamo arrivati a fine 2025 con le linee guida approvate il 18 novembre scorso, perché c'è stato un lungo dibattito. Un lungo dibattito proprio legato al fatto che queste linee guida devono il più possibile essere allineate con quello che succede in Europa, perché questo registro nazionale, come prevede il regolamento europeo, è un registro che poi confluirà come dati e informazioni su quello europeo, quindi dovrà essere in linea, come tutti gli eventuali registri locali, perché il regolamento prevede che ogni Stato membro possa fare il suo registro, ma poi ci possono essere dei registri locali. Il primo registro in Italia che è nato è quello del Piemonte, che ha fatto un proprio registro con delle proprie metodologie molto restrittive, molto diverse dal percorso europeo, infatti è nato ancora prima delle linee guida nazionali, che oggi si trova a dover affrontare anche un discorso di adeguamento, come il registro francese o il registro spagnolo, che già si stanno attivando per adeguarsi al regolamento europeo. Ma cosa è successo? Cosa molto interessante, questo è il mercato volontario forestale in Italia. Oggi, dal 2011 a oggi, come vi dicevo, noi come nucleo di monitoraggio l'abbiamo monitorato negli anni, come vedete più o meno oggi si attesta tra i 20 e i 25 euro il valore di un credito, valore che più o meno è uguale a quello che c'era poco prima dell'istituzione del registro in Francia e in Spagna. Con l'istituzione del registro il credito di carbone ha subito un balzo di prezzo. Perché? Perché nasce la credibilità istituzionale di regole che il mercato libero non ha. Il mercato libero noi avevamo dei broker che avevano un loro registro, che avevano delle loro linee guida, spesso riconosciute da enti di certificazione, ma che avevano valori diversi e quindi c'era anche molta attenzione. Invece istituzionalizzare, come quello che vuole fare l'Unione Europea, è proprio quello di dare maggiore credibilità e un indirizzo univoco. E il prezzo, come dicevo, è molto cambiato. Se lo guardiamo appunto a livello estero, in generale, in Italia il valore è più alto della media che si sta sviluppando in Europa. Le tipologie di certificazione sono completamente diverse in questo momento a livello europeo ed è questa la preoccupazione più grande che ha portato l'Unione Europea a voler istituire il registro con quel processo di certificazione che avete visto prima ben dettagliato. Ma andando nel dettaglio di quello che è il mandato normativo, il mandato normativo è molto chiaro. Al fine di valorizzare le pratiche di gestione agricola e forestale sostenibile. Questo incipit è fondamentale perché il mercato del credito di carbonio e quindi la vendita, la possibilità di vendere crediti in un processo di compensazione è uno strumento per valorizzare le attività agricole e forestali sul territorio. Non è al contrario. Cioè il credito di carbonio proprietario forestale deve essere un valore aggiunto come reddito, non l'unica opportunità, ma è il modo per riconoscere quell'attività di gestione forestale sostenibile che viene fatta nella produzione di servizi e beni, che sono legno, che sono altri servizi ecosistemici, di cui la società vive a sua insaputa, ok? Ma che sono garantiti proprio da quella gestione che quella persona fa. Oggi il credito di carbonio è l'unico servizio ecosistemico, chiamiamolo così, in grado di essere quantificato e venduto economicamente. Si sta lavorando anche a tutto un altro tipo di riconoscimento dei servizi ecosistemici in termini monetari, ma come ben sapete è ben difficile il loro calcolo. Già negli anni 90 il professor Merlo ha fatto tutto un lavoro molto interessante sulla quantificazione delle esternalità, ma è molto complicato. Il carbonio è sicuramente il modo più semplice e più facile, ma è uno strumento
che deve servire a migliorare e incrementare la gestione forestale sostenibile del nostro territorio, dando al proprietario quel riconoscimento che è legittimo proprio per quei servizi e quei benefici che arrivano. Quindi il mandato normativo prevede l'istituzione del registro e la definizione delle linee guida. Adottare le linee guida, criteri per l'attuazione del registro nelle linee guida. Definire le modalità di certificazione di questi crediti. Come vi dicevo, definire quel quadro dentro cui tutti possono dipingere il loro mercato. Definire le modalità di gestione del registro, che anche quello è un passaggio molto importante. Apro una piccola parentesi, correva l'anno 2010, un noto progetto pubblicizzato in tutta Italia in modo molto forte vendeva crediti di carbonio per compensare le emissioni. Noi siamo andati a fare un'indagine e abbiamo scoperto che quel parco, perché stiamo parlando di un parco regionale che vendeva crediti, aveva venduto in 2 anni crediti per una superficie 8 volte superiore a quella del parco stesso. Proprio perché non c'era un registro, proprio perché non c'era una quantificazione, un controllo, e questa si chiama truffa. È previsto il decreto, scusate, dopo il decreto interministeriale che ha definito le linee guida, e c'è il decreto ministeriale che si sta adesso formalizzando, ed è il passaggio più complicato, più complesso, proprio perché è quello che deve definire proprio le metodologie di certificazione, le metodologie di registrazione dei crediti sul registro e di transazione. Le linee guida, come è stato detto, riguardano sia il settore agricolo che il settore forestale. La parte, scusate, sì, c'è ancora la condivisione? Perfetto, così la preferisco. No, non si vede. Vabbè. Prevede il settore agricolo e il settore forestale. Sul settore forestale è stato più facile perché era da 15 anni che ci lavoravamo, anzi quasi 16 anni che ci lavoravamo, che c'erano delle regole, è molto più sviluppato a livello europeo, l'IPCC ci ha lavorato moltissimo con le metodologie e tutto quanto. La parte agricola è ancora tutta da vedere, non solo a livello nazionale, ma a livello europeo, perché se a livello europeo abbiamo un'agricoltura diversa tra Nord Europa e Sud Europa, in Italia questa differenza è molto più evidente, è molto più importante. Quindi quali sono, per esempio, quali sono le baseline per le attività agricole? Come le definiamo? Il rischio è quello di creare delle sperequazioni su certe pratiche molto importanti. Quindi è un'attività che andrà molto più a rilento, però si concretizzerà brevemente. Il CREA già ci sta lavorando da molto tempo. La parte forestale invece è consolidata, completata e è stata pubblicata. Il regolamento del mercato volontario è un riconoscimento, come vi dicevo, dei crediti di carbonio e di pratiche aggiuntive a una baseline di riferimento. La baseline, come dice anche il regolamento, deve essere una baseline normativa. E qui sorgeva il problema a livello nazionale. La competenza nella materia forestale è delle regioni. Noi abbiamo un testo unico nazionale di indirizzo, ma poi abbiamo 21 realtà amministrative che hanno 21 regolamenti forestali diversi, profondamente diversi, che risalgono alle prescrizioni di massima di pulizia forestale del 26. Evoluzione, addirittura abbiamo regioni in cui non c'è un regolamento regionale, ma ci sono prescrizioni provinciali. Quindi aumentano, se non mi sbaglio siamo circa 36 atti normativi diversi. Qual è la problematica? È quella che si è verificata anche nello sviluppo rurale, spesso e volentieri. Un proprietario che sta a cavallo tra 2 regioni, da una parte deve rilasciare, dico un caso, 30 matricine a ettaro per il taglio di quella faggeta, ma dall'altra parte della regione invece ne deve rilasciare 45. E si crea quindi una perequazione sulla baseline di riferimento. Allora però non possiamo fare una baseline nazionale. La baseline per lo Stato membro Italia è legata alle normative vigenti a livello regionale. Come noi anche altri casi di altri Stati. Per esempio nella Spagna le sue camarche hanno la stessa problematica e le baseline sono disposte da un punto di vista regionale. Quindi i passaggi che le linee guida hanno sviluppato sono i criteri da rispettare, quindi in primo luogo le baseline, quali sono gli interventi ammissibili e quali sono i tempi del progetto. Allora, sulle baseline, questa è stata la prima problematica da affrontare, sugli interventi ammissibili. Allora, sull'intervento ammissibile subito si è creato
dico con molta franchezza, un'aspettativa enorme diciamo anche un po' una grande falsità. Ah, io sono proprietario di bosco, vendo crediti. No, tu vendi crediti se fai degli interventi aggiuntivi rispetto a quello che prevede la norma, cioè se tu fai gestione forestale. E la gestione forestale tu la devi fare con uno scopo, pianificando e prevedendo il tuo obiettivo di pianificazione, che può essere conservativo o può essere di utilizzazione a fine produttivo, ma deve esserci un intervento di gestione forestale. Primo passaggio. Gli interventi ammissibili quindi quali sono? Sono quelli previsti dalla norma che devi fare. In più aggiungi qualcosa che ti permetta di avere l'addizionalità del tuo progetto. E qui ci sono le grandi differenze tra una regione e l'altra. Ma se tu non fai una gestione, quindi tu non fai un'attività produttiva del bosco, alla fine, tu non generi il credito. Quella si chiama fotosintesi, è un'altra cosa. La fotosintesi è un processo naturale. Da quando è nato il protocollo di Kyoto, in un articolo specifico c'è scritto human induced, non natural. Quindi significa che è l'uomo che deve essere in grado di migliorare la capacità del bosco di assorbire e sfruttare il proprio il carbone atmosferico. E lo fa attraverso un'attività di produzione, attraverso un'attività di gestione, si chiama selvicoltura. Io taglio per ottenere un prodotto legnoso che, guarda caso, posso anche poi utilizzare a fini di stoccaggio del carbonio di lunga durata, come diceva il collega, e permetto al bosco di ricominciare ad assorbire il carbonio con dinamiche diverse e accelerando magari dei processi che in una successione ecologica sarebbero molto più a rilento. Quindi è stato a livello di comunicazione anche difficile far capire appunto che non è che se hai un bosco generi crediti ti arricchisci. Ok? Questo è un passaggio importante che va chiarito. I tempi del progetto. Stiamo parlando di foreste. E come prevede il regolamento europeo, io non è che genero ogni anno crediti e li metto sul mercato. Devo avere un periodo di stoccaggio del carbonio. 5 anni. In questi 5 anni io accumulo, in funzione degli interventi di gestione che prevedo fare, una serie di carbonio. Alla fine del quinto anno, riconosciuti quei crediti, io posso vendere. E dopo 5 anni posso rivendere. Ma questo meccanismo, però, è un'opportunità. È un'opportunità perché in questi 5 anni devo fare tutta una serie di progetti, di attività selvicolturali per garantire quella generazione di quei crediti che venderò per la compensazione. Perché diventa un'opportunità? Perché oggi c'è un mondo che vive di green project. Qual è il progetto più green se non la gestione forestale sostenibile? Che dal 1992, con le convenzioni di Rio e successivamente, definisce proprio quella capacità di poter gestire in funzione di generare servizi e beni, che poi si chiamano oggi servizi ecosistemici, per oggi e per le generazioni future. Il testo unico del 2018 in Italia, che recepisce il concetto di gestione forestale sostenibile, ma lo recepiva già nel 2001 il 227, è molto chiaro. Gestire un bosco è un atto di responsabilità nei confronti del bosco e della popolazione. Allora, perché non far sostenere al mondo della finanza, al mondo imprenditoriale che poi comprerà i crediti per compensare la realizzazione di questi progetti? Realizzare questi progetti ha dei costi. Associare, mettere insieme i proprietari in una realtà forestale frammentata in cui abbiamo proprietari di 0,02 ettari. Fare la pianificazione ha un costo. Fare la certificazione forestale, che è un valore aggiunto, ha dei costi. E allora sostenere progetti di questo tipo significa sostenere progetti green che poi andranno a generare carbonio. Quindi capite l'importanza del mercato come strumento per valorizzare progetti realmente green, anche perché stiamo parlando di progetti non astratti, ma progetti geolocalizzati, dove abbiamo Mario Rossi, sul pianoro del Canziglio, sappiamo dov'è, io posso andare lì a vedere cosa fa. Non come succede spesso, a me è successo proprio il mese scorso, sono andato in banca a chiedere un prestito e la banca mi ha proposto, lo vuole normale o green? Green avrei dovuto pagare €1 in più della rata, però stavo sostenendo un progetto di rimboschimento in Madagascar, che hanno fatto vedere le foto. Una landa desolata con delle piantine alte così. Mi fa piacere sicuramente, ma non ne saprò mai nulla. Ma se invece io incomincio a sostenere i progetti in Italia, so dove sono, so chi li fa, so i benefici che realizzano per il nostro territorio, allora il mondo forestale diventa
più imprenditoriale. Usciamo dall'ottica della ditta forestale, diventiamo di impresa forestale che crea un business plan, che crea un'attività progettuale. Quindi il mercato diventa un'opportunità in questo senso. Gli ambiti di cui si interverrà il registro nazionale come quello europeo per la parte forestale sono gestione forestale sostenibile, rimboschimento su superfici forestali prive di copertura, imboschimento su superfici agricole che rimane agricola, scusate, imboschimento su superfici non forestali che diventa forestale, arboricultura su superficie agricola che rimane agricola e poi agroforestazione e prodotti legnosi. Quindi queste sono le possibilità. Un'opportunità importante è proprio quella dell'arboricultura. Oggi, per esempio, la pioppicoltura è una delle parti più importanti nell'economia del legno italiano. Però dopo 8, massimo 10-12 anni sparisce e torna il mais. Ma se noi invece cominciassimo a ragionare su un'agricoltura che ci siamo inventati in Italia e che la Francia e la Spagna stanno sviluppando in modo molto interessante, che è l'arboricoltura policiclica, addirittura permanente, noi potremmo incominciare anche a fare dei progetti di rinaturalizzazione, di cui si sta parlando molto in questo periodo, di ripristino della natura da un certo punto di vista anche nelle zone collinari, zone di pianura, dove possiamo pensare a fare un'arboricoltura in cui io turno specie diverse con interventi diversi e quindi non metto solo il pioppo, ma incomincio a mettere la farnia, il noce, il ciliegio, altre specie che hanno un valore tecnologico, un valore di mercato importante, allo stesso tempo faccio carbonio, ma allo stesso tempo ho una copertura permanente del suolo che magari sarebbe tornata a essere mais dopo 8 anni. Questo è un approccio molto interessante e che si sta sviluppando, ripeto, è nato in Italia, ma all'estero l'hanno accolto e valorizzato molto di più. Poi c'è il discorso dell'agroforestry che è anche molto interessante e soprattutto i progetti di lunga durata del legno. E qui proprio nel concetto della transizione ecologica, sostituire materiale fortemente emettitore nel suo processo produttivo con materiale legnoso. E si collega anche a una valorizzazione della filiera nel lungo periodo. Quindi gli impegni aggiuntivi alle pratiche tradizionali da porre oltre, quindi le baseline, come vi ho detto, ovviamente i criteri generati devono rispettare dei requisiti fondamentali che sono quelli che già esistevano precedentemente, non è che ne abbiamo aggiunti altri, erano quelli, anzi se non venivano rispettati c'era qualcosa che non andava nel mercato. Il proprietario, questo è il processo molto rapido, il proprietario cosa farà? Presenterà un proprietario forestale, un proprietario di superficie agricola, presenterà un documento di progetto con la chiara assunzione di questi impegni aggiuntivi che vorrà assumere rispetto alle baseline. Ovviamente l'ente certificatore esterno, ed è questo il passaggio più delicato su cui stiamo lavorando, con Accredia, dovrà riconoscere la metodologia di calcolo e farà tutti gli incontri di auditing per dimostrare la credibilità di questo processo. Ovviamente poi i passaggi dopo sono che il progetto presentato al CREA, quale organismo, organo di controllo di questo registro, dovrà valutare il rispetto di tutto quello che è stato previsto. Aggiungo una piccola cosa, che è l'ultimo comma della legge istitutiva, articolo 45, che prevede che tutto questo, il registro, gestione, tutto quanto, deve essere fatto a invarianza finanziaria. Cioè per gestire tutto il registro CREA non prenderà una lira e lo dovrò fare con risorse proprie. E questo è un problema, è un problema che prima o poi qualcuno dovrà affrontare. Il CREA analizza tutta la documentazione, analizza la certificazione, se necessario fa anche delle analisi in campo insieme ai certificatori, quindi capite che c'è un'attività seria da dover sviluppare. E poi il CREA cosa fa? Iscrive questi crediti nel registro. L'iscrizione dei crediti nel registro apre la possibilità a un mercato della sua transazione. Possono anche essere iscritti crediti già venduti, già precedentemente in contratto con qualcuno che sono stati già venduti, oppure vengono messi nel registro crediti vendibili. La vendita che avviene permetterà nel registro la cancellazione del credito generato e quindi evitare quello che vi raccontavo prima del parco nei primi anni del giorno. Rapidamente, il documento di progetto dipende se si tratta di gestione forestale o di arboricoltura, di agroforest o di prodotti legnosi, comunque deve essere accompagnato da una documentazione importante.
In primo luogo il piano di gestione forestale, per quello che riguarda la gestione forestale, perché quello è il documento base che ci dice veramente che si sta facendo una gestione. Il piano culturale nel caso di rimboschimento e rimboschimento in terreni agricoli, la tecnica di produzione che accompagna le analisi del ciclo di vita del legno e ovviamente poi la stima e la quantità dei crediti generati dal progetto. Ovviamente si tratta di una stima all'inizio, per questo che bisogna aspettare i 5 anni. Io non posso vendere qualcosa che non so come si realizzerà. Le prime linee guida prevedevano addirittura la vendita dei crediti ex ante, cioè prima dei 5 anni. Ma io vendevo qualcosa di cui non avevo la più pallida idea se tra 5 anni era reale. Poteva tornare un baia, un incendio, un parassita, poteva succedere qualsiasi cosa e quei crediti sarebbero rimasti perduti. Quindi vendere ex ante è un rischio, ma nulla lo vieta. Il registro prevede che la transazione di quei crediti avvenga al quinto anno, ma io posso già vendere qualcosa a qualcuno che so che arriverà, col rischio di mercato che mi devo assumere. Il progetto dovrà essere accompagnato da un piano di monitoraggio, da una descrizione dell'addizionalità, da una valutazione degli impatti del progetto, che è tutta quella parte che il registro prevede con molta chiarezza. L'impatto ambientale del progetto forestale, l'impatto sociale, eccetera. Però ricordiamoci una cosa, e questa è la forza anche del credito che viene generato in Italia. La normativa ambientale, paesaggistica e quindi in generale vincolistica per realizzare gestione forestale in Italia è la più restrittiva d'Europa ed è sinonimo di sostenibilità, di qualità di quel progetto. E su questo già abbiamo condiviso con la comunità europea e abbiamo fatto mettere nel piano nazionale dello sviluppo rurale proprio come punto di forza. Cioè, dobbiamo incominciare a uscire da quell'aspetto, oddio, abbiamo troppi vincoli, troppe problematiche, non ci permettono di fare gestione. No, devono diventare uno punto di forza per il settore forestale, perché con tutti quei vincoli che noi abbiamo, io spero vengano semplificati sinceramente, però con quello che abbiamo, noi siamo quelli che realizziamo una gestione sostenibile migliore rispetto a tanti altri paesi, rispetto all'Austria, rispetto a tanti altri paesi dell'Unione Europea che non hanno banalmente il vincolo paesaggistico. Non c'è, in Europa non c'è il vincolo paesaggistico come ce l'abbiamo in Italia. Non c'è. Non ci sono le misure così restrittive come in Italia dal punto di vista, per esempio, di Natura 2000 o di altre realtà. L'Italia ha interpretato in modo molto più restrittivo per la parte forestale la vincolistica, ma deve diventare un punto di forza. La certificazione, questo è il passaggio più importante. Come diceva il collega, ci sono due aspetti della certificazione da considerare. Uno è quello dello schema di certificazione e uno è quello del processo di certificazione. L'organismo indipendente accreditato Accredia, per esempio la Francia non ce l'ha, non lo prevede questo. La Spagna in realtà prevede qualcosa di mezzo. Perché col registro nazionale abbiamo deciso di mettere che deve essere accreditato Accredia? Perché lo prevede il regolamento europeo. E allora se vogliamo restare in linea con il regolamento europeo dobbiamo accettare certe scelte. Con Accredia ci stiamo già sedendo e discutendo su come procedere e stanno emergendo già delle possibilità interessanti. Perché la prima paura era, oh, aspettiamo il 2028. Quindi a destra vedete il percorso europeo, a sinistra il percorso nazionale. In realtà con Accredia siamo riusciti a trovare un accordo per dire no, partiamo in anticipo, anche perché la Commissione europea ci ha dato anche l'opportunità di dire no, andate avanti, non fermatevi ad aspettare perché ci saranno modifiche, ci saranno situazioni e il regolamento, il registro nazionale si adeguerà se necessario. Quindi noi avremo l'organismo di certificazione esterno, che viene chiamato OCE, secondo quello che sarà il progetto, il percorso europeo, dovrà avere tutta una serie di norme di accreditamento che, come vedete, non riguardano solo il prodotto e il processo, ma riguardano anche la realtà dell'ente certificatore, per essere poi accreditato da Accredia. In attesa che si arrivi al 2028 con questa necessità che viene chiesta dall'Unione Europea, però l'Italia può incominciare a muoversi con norme di accreditamento che saranno in linea con quello che poi verrà chiesto a livello europeo, ma che distingueranno inizialmente lo schema da accreditare e poi il processo di certificazione.
alla fine dovranno essere conformi comunque le scelte che verranno fatte dello schema con le linee guida nazionali e con il decreto ministeriale che uscirà. La metodologia di calcolo, come vi dicevo, si basa fondamentalmente su quello che l'IPCC dal 2006 produce, genera. Poi, in funzione delle situazioni e delle realtà, va adattata e adeguata e sarà compito del certificatore vedere se c'è una credibilità scientifica su quella metodologia di calcolo che viene utilizzata. Quindi l'organismo certificatore cosa dovrà fare? Dovrà fare un'analisi delle metodologie utilizzate, verificare il monitoraggio dei crediti e poi sono tenuti a coordinare con il proponente, cioè il proprietario forestale in questo caso, la coerenza del progetto in relazione alle linee guida, quindi tutto quello che prevede le linee guida. E di conseguenza aggiornare eventuali modifiche che nell'arco di quei 5 anni prima della vendita dei crediti possono verificarsi. L'ente certificatore deve fare un audit precedente entro il secondo anno dall'inizio del progetto e poi successivamente prima della vendita dei crediti. Ovviamente poi, come avete visto nella slide del collega europeo, il registro sarà progetti geolocalizzati, georiferiti con la sua particella, il luogo puntuale in cui avviene quel credito, quel progetto che genera quel credito, quella quantità e a quel prezzo a quale viene fatto. Ovviamente particella banalmente colorata di verde diventerà rossa quando quei crediti in quei primi 5 anni saranno stati messi sul mercato. Il processo quindi è molto semplice. Per tutta la prima parte, gestione forestale, boschimento, agroforestry, noi avremo un primo audit dell'OCE dall'inizio del progetto, dopo il quinto anno ci sarà una certificazione dei crediti generati, un'iscrizione dei crediti nel registro e quindi una transazione e annullamento dei crediti. E questo avverrà regolarmente nei 2 anni successivi. Invece, per il discorso del legno strutturale, o legno comunque che rimane di lunga vita, ovviamente il discorso è diverso perché all'anno 0 noi abbiamo la certificazione dei crediti generati, l'iscrizione in registro e la transazione che annula subito quella trave o quel processo che ha messo ad opera del legno che avrà una vita di almeno 30 anni. All'inizio l'Unione Europea c'era sui 35, si è scesi a 30 anni, adesso si sta discutendo se mantenere a 30 o a 35. I progetti da quando possono partire? In realtà i progetti possono partire dal 1 gennaio 2021 e in Italia i progetti che generano crediti carbonici sono tantissimi, realizzati da enti pubblici, realizzati da enti privati, spesso seguiti da enti di certificazione già accreditati, seri. E quindi questi progetti potranno già entrare nel registro da subito. Altri dovranno cominciare a lavorare, a crescere e progressivamente potranno svilupparsi. Singoli progetti possono essere aggregati, si punta molto all'associazionismo tra le proprietà, perché noi abbiamo fatto diverse analisi e insomma si va in pari, mettiamola così, se stiamo parlando di superfici di gestione forestale superiori ai 50 ettari. Ovviamente trovare in Italia un unico proprietario superiore ai 50 ettari o è un pubblico o privati diventa anche difficile. Ma mettere insieme tanti piccoli privati, allora si parla di gestione diffusa e quindi anche di progetti aggregati. La transazione è un accordo volontario tra venditore e acquirente. Che è un contratto di mercato a tutti gli effetti che fa il prezzo. Perché io devo comprare i crediti rossi e non di bianchi, che fanno la stessa gestione forestale sullo stesso posto e quelli di rossi però costano 10 euro in più addirittura rispetto a quelli di bianchi? Perché rossi magari è certificato anche con PFC o SFC? Perché rossi magari ha qualcosa nel processo di gestione che bianchi non ha previsto, una credibilità maggiore. Sta all'acquirente decidere come voler sfruttare questo processo nel suo green market. Vabbè, vado rapido. Come vi dicevo, di 5 anni, ma vediamo un attimino le conclusioni di analisi di questo processo. Sequestro contro emissioni evitate. Questo è un aspetto fondamentale, è inutile che io lo dica perché credo che qua dentro tutti siamo d'accordo. La lotta al cambiamento climatico non si fa con questo mercato, non si fa con l'assorbimento del carbonio, la si fa con la riduzione delle emissioni.
Questo è un concetto che tutti quanti, credo, ormai abbiamo ben condiviso. Io posso compensare le emissioni di chi ha fatto un processo di riduzione. E allora diventa importante anche questa cosa. Sicuramente posso migliorare la capacità di assorbimento delle nostre foreste. Sapete benissimo, negli ultimi 2 anni, sempre di più Canada, Australia stanno registrando che le proprie foreste emettono più di quanto assorbono. E questo dovuto agli incendi, a problemi proprio del cambiamento climatico in atto. Facendo una gestione, prevenzione antincendio, noi possiamo migliorare la capacità di assorbimento e riportare il valore anche a un aspetto più sano. Quindi i progetti finanziati attraverso l'acquisto di crediti di carbonio dovrebbero garantire un sequestro apprezzabile. Come? Mettendo insieme la vendita del credito a un processo di riduzione dell'acquirente. E allora sì che ha un valore credibile, eticamente corretto. Senza una gestione non c'è stoccaggio di carbonio. Questo è un concetto che voglio che si capisca fortemente, perché un ettaro di bosco può assorbire da 2, forse fino a massimo 8, 9 tonnellate di carbonio all'anno, ok? Ad ettaro. Ma deve esserci una qualità del suolo, devono essere caratteristiche molto importanti. Quindi partecipare al mercato volontario del carbonio significa arricchirsi? No. Significa fare delle attività che hanno un svolto importante come reddito aggiuntivo alla produzione di servizi e beni forestali, ma soprattutto un lavoro importante di riconoscimento di quel servizio generale. I costi del progetto sono alti, dobbiamo incominciare a ragionare seriamente su come farli sostenere con un sostegno, con una sponsorizzazione, perché no, di soggetti che oggi cercano di fare green, ma avere la certezza che quel progetto green sia veramente green, gliela può dare solamente chi sul territorio sta, chi la gestione veramente la fa. Il mercato è uno strumento per riconoscere buone pratiche, che poi possono anche essere replicabili sul territorio. Il progetto deve indurre a uno sviluppo della gestione produttiva sostenibile. Oggi noi abbiamo solamente il 18, i dati sono al 19,4% della superficie forestale italiana che è sottoposta a un piano di gestione o strumento equivalente. Noi utilizziamo in termini produttivi poco più del 24% dell'incremento annuo delle nostre foreste. Province che arrivano al 100%, province che sono ferme sotto il 3%, e regioni intere. Questo significa che con questa attività, in prospettiva, aumenterà la pianificazione sul territorio italiano, sicuramente, aumenterà la capacità di provvigione a livello nazionale, ma soprattutto si comincerà a fare una selvicoltura anche indirizzata a un miglioramento qualitativo del legname sul territorio italiano. Ovviamente la ricerca deve essere attiva dietro questa cosa, il CREA, se vuoi, può essere un supporto a chi vuole fare gestione, come vuole fare gestione, in che direzione lo vuole fare, supportando l'associazionismo, la pianificazione e poi anche proprio le attività culturali in un indirizzo di produzione di beni e servizi, perché no, anche di crediti di carbonio. E con questo ho concluso, spero di non aver esagerato.